Picoji Claude97 It's Where they do It's Tsukinetori il distruttore contro la rovescia a prepararsi alla distruzione del pianeta 10 9 10 10 10 12 15 15 15 15 15 15 16 16 17 19 20 Che il monaco Desidero avere un costume da robot cacca Degli autentici costumi da robot cacca Io sono il robot cacca adorato Io sono la principessa robot cacca diamante Meno cazzosa Grazie, grazie, grazie Nessuno vi darà dei dolcetti con quegli stupidi costumi Oh davvero? Perché tu da che ti mascheri? Posso sempre mascherarmi da mostro Il mostro più mostruoso del mondo Vicky! Sono morto, è vero? Non solo sei morto Sei un morto E anche quella a doppio strato Muovetevi! Duce! Ecco, sono tutte vostre caramelle all'aroma di zucchero Di zucchero, zucchero, zucchero E soprattutto sovraccarichi di agenti anti-zucchero E' colpo tuo se non amici Fatality Un momento Che ci vuole? Un testo Mi ha dato una merda stregata Ma che casuona? Io non c'ho la pena che mi ha fatto nervosire Ma che ho? Chiudi quella porta Chiudi quella porta di qui, dai Guardala così, la carta igienica ti aiuta a fermare la perdita di sangue Nostro riflettente ferita da mona Ecco che desidero Che i nostri costumi siano autentici e poco realistici E' Halloween La notte è qui Ma io non ho Io voglio qualcosa di spagoso, di grande Anche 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 Come una rana che sarà No No Da notte Alla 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 Spaventoso Come il uveo nella notte Spaventoso Come una strega che scopa Spaventoso Come questo Nascosto nel testo Spaventoso Sì Vivo impazzico Comunista Io questo voglio Stanozze Allora Cosmo Banda funziona Vicky è rimasta la stessa persona orribile che era prima che esprimessi il desiderio La prossima volta la maschereremo da mano Vada a far rotolare la mia testa al più vicino affittacostumi Guarda in quella scatola La scatola delle occasioni sono rima sugli accessori di costumi C'è rimasto soltanto una dentiera da Junior La Warface Quello stupidissimo accecio Sembrerà anale ma devi gettare la mia testa nella scatola delle occasioni Timmy Nessuno di questi costumi potrà fermare una macchina distruttrice di nove metri Da solo probabilmente no Insieme Probabilmente no Non voglio che sia tutto autentico e poco realistico Io Timmy Turner do iniziale ostilità tra Terra e Jugopotamia Mamma P Timmy esprimi un desiderio No La loro arma è costituita da YouTube P sta per Poop Addio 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 Non si può scrivere la parola allo senza la A Intendo addio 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 add Grazie a tutti.